Bazz 4.0 C'è qualcosa che non va, reggia vi dite se c'è Bazz o se... Signor Savini, visto la crisi abbiamo dovuto eliminare Bazz 4.0 E abbiamo preso un altro lettore multimediale cinese che la differenza non te ne accorgi nemmeno Sei sicuro? Sicurissimo, facciamo entrare il nuovo Bazz Eccolo qua Bazz.0 Ma cos'è ta? Ma puzza di fritto, ma dove l'avete preso sta roba qua? Non si preoccupi, questo è un Bazz di importazione cinese È praticamente uguale a quello di prima, solo che l'ho pagato 7,90 euro Vabbè, simile, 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 i colori sono quelli, in cinese Sì, senza più Buongiorno Ma capirai, caspita Non perdiamoci in chiacchiere, andiamo a sentire per esempio l'ultimo successo di Laura Paucine Scusate Posso venire qua io a prestarmi a queste pagliacciate, non bastava già Bazz tutte le settimane il Bazz quello vero Adesso mi devo beccare anche il tarocco cinese, dai Sì, ma stai tranquillo No, stai tranquillo, non sto tranquillo, non sto tranquillo Devi fare come dice l'antico plovellbio cinese Siediti sulla liva del fiume e aspetta che passi cadavele del tuo nemico Però stai attento perché sul fiume c'è umidità e poi plendi mal di gola e poi muoli Bravo Bravo, bravo Ma adesso gustiamoci un caposaldo della musica italiana Signore e signore Laura Paucine Malco se ne è andato, non li torna più E Treno delle sette e trenta senza lui Un cuore di metallo senza l'anima Ne freddo Bravissimo, bravissimo e ne abbiamo anche tantissime altre Adesso Ah, la pubblicità Pubblicità L'istorante cinese Tesoli Doliente Specialità Wonton Flitto, Involtino Primavela e Spaghetti Carbonala Cinese Carbonala Cinese? E' uguale ma con gatto Ma che schifo, ma dai Ma dai Non abbiamo solo cd musicali ma anche una vasta gamma di dvd Praticamente abbiamo tutti i film in commercio E questo non lo so Signor Savini ne scelga uno Non so, boh, facciamo l'ultimo Transformers Ecco, Transformers è l'unico che non abbiamo Eh beh, ti capirai, va a caso Però abbiamo Bruce Lee con l'urlo di Chen Lo so, quello che si è l'unico che non è Sono andato bene? Ma va a cagare, tagli i voltini prima a me Ma poi Tra l'altro mancava L'urlo di Chen Adriano! Lascia perdere i tarotti